Amici bellini, la bomba è scoppiata perché era inevitabile. Io pensavo oggi di fare un bel video tranquillo sul recap insomma della Serie A, e lo faremo, probabilmente uscirà domani. In alternativa c'era questa idea perché si parla troppo di Conte e allora volevo fare i pro e i contro di Conte eccetera eccetera, ma ADL ha vuotato il sacco, quindi parliamo delle sue parole. Cominciamo. Allora, nel dare il benvenuto a Cavalier 76, Cavalier Condorelli, è sempre un piacere, quindi benvenuti a tutti i nuovi iscritti. Se siete capitati qui per caso cercando di capire che sta succedendo nel Napoli, benvenuti, lasciate un like come d'abitudine della mia communication is important, la comunicazione di ADL, la comunicazione di Garcia. Il Cavaliere mi ricorda che insomma ADL vorrebbe essere il nuovo Cavaliere, il nuovo Berlusconi visionario che interviene nel calcio e lo cambia. Perché? Perché nelle parole di ADL non c'è solo la riflessione su Garcia, ma c'è anche la questione della Supercoppa. Insomma, facciamo un ambrabam tattico e andiamo a vedere cosa abbiamo recuperato. Grazie anche Garcia, leviamolo un secondo. Grazie anche insomma agli amici abbonati che mi tengono sul pezzo. Io mi sveglio al mattino, apro il gruppo degli abbonati e vedo l'impossibile, e ho raccolto un po' di cose da vari blog, da varie cose. Io ho aspettato anche un pochino per avere conferme, perché non ho sentito le parole dalla viva voce del presidente, perché le parole possono essere mistificate, possono essere lette in un certo modo. Per esempio, questa è la questione dell'Arabia Saudita, si legge che ADL vorrebbe non andarci, tutto questo per guadagnare pochi milioni in più. Facciamolo all'Olimpico, dice, perché dobbiamo andare a rompere le scatole, là. Non è che voglio boicottare, ho solo detto ragionate. Nell'altra schermata avete visto quello che sta succedendo in Israele, poteste immaginare che ci sia un blocco aereo su quei territori. Ragazzi, vi siete resi conto che con 4 aerei portiamo la bellezza di 120 giocatori che valgono quello che valgono, ma siete deficienti, e quindi vabbè, il solito atteggiamento di ADL. Nel frattempo si sapeva che forse anche la Fiorentina non era intenzionata ad andare, poi ci sono state altre contronotizie dove dice no, la Fiorentina va, quindi solamente ADL che è contrario a tutto questo. Però secondo me questa è una non notizia, alla fine si farà, non è possibile che si mette contro questa situazione. Si facevano sapere alla Lega, subito erano pronti a richiamare il Milan, insomma credo che questo non avverrà. Contemporaneamente leggiamo altre dichiarazioni. Dice: in estate ho chiamato Luis Enrique, meno male che è andato al PSG, guardate che risultati sta facendo. Questa frase non ha senso, perché poi tu lo devi inserire in un contesto. Magari veniva Luis Enrique qua e faceva benissimo, oppure faceva peggio di Garcia, non si può dire, facendo il paragone con quello che sta succedendo al PSG. Ci sono altri allenatori bravissimi che io chiamerei domani mattina, che magari non stanno facendo benissimo in questo momento nelle loro squadre. Non è una frase logica, onestamente, però entra in un contesto di dire: ah, io l'avevo chiamato Luis Enrique, e aveva chiamato, e lo sapevamo che aveva chiamato anche Thiago Motta, e lo sapevamo che probabilmente aveva fatto un tentativo per Italiano, però per rispetto con la Fiorentina, visto che Italiano era ancora sotto contratto, non ha voluto affondare il colpo. Quando poi tu metti nero su bianco tutte queste prime scelte, e stai mettendo in difficoltà Garcia, gli stai comunicando che, ricordate la storia dei 40 allenatori, gli stai comunicando che ti ho preso perché gli altri mi hanno detto di no, e non va bene, così non va bene, perché la premessa è che noi le pulci a Garcia le facciamo a prescindere, noi valutiamo quello che è il lavoro del nostro allenatore a prescindere dalla scelta, però così tu non lo stai proteggendo e non stai mettendo in chiaro la situazione. Un allenatore che viene poi delegittimato dallo stesso presidente, la squadra come reagisce, l'allenatore come reagisce, andiamo a vedere le altre dichiarazioni. Con lui sto vivendo un momento no, io sono un imprenditore, ho il dovere di interessarmi alla mia impresa, l'allenatore e il direttore sportivo sono al tuo servizio.
direttore sportivo che poi viene chiamato dopo l'allenatore, quindi lui fa tutto lui, lo abbiamo detto, ti prendi una responsabilità, se ti va bene sei un eroe, se non ti va bene ti sei assunto il rischio e dovrai risponderne. Prenderò le decisioni più opportune quando sarà il momento di prenderle, quindi non è detto che ci sarà esonero subito, attenzione, la piazza non può essere condizionante e questo è giusto perché la piazza lo sapete che è un pochino troppo tranchant e facciamo in fretta a dire caccia questo, caccia quell'altro, quello non è buono, quell'altro deve giocare solo in Serie B. È chiaro che un presidente non può farsi influenzare dalla piazza, devi fare una pausa riflessiva. Ogni decisione affrettata è sbagliata, bisogna mitigare questa esigenza di avere tutto e subito, nella vita non è possibile. Testa bassa, pedalare e lavorare, quindi se leggete solamente testa bassa, pedalare e lavorare non c'è nessun esonero in corso, la vita è vita. Questa è una frase importantissima. Pantarei, tutto scorre, si vedrà. Quando prendi un allenatore che non conosce più il calcio italiano, forse fa fatica. E questa è una decisione, è una riflessione che dovevi fare prima di prendere Garcia. Sarebbe accaduto a chiunque altro. Non lo sappiamo. L'unica responsabilità che ho, oltre ad aver scelto l'allenatore, è che non ho avuto la possibilità di stargli tutti i giorni vicino a Castelvolturno. Non lo so che tipo, forse la presenza, però questo vuol dire che cosa? Che tu sei vicino e lavorano meglio, non perché tu debba dare dei consigli tattici a Garcia, è per far vedere la presenza, per dare la sensazione anche ai giocatori, dice ragazzi io questo lo spalleggio perché... spalletto e questo lo spalletto perché la decisione è questa, un po' come successe con Sarri. Dovreste ricordare che anche con Sarri non si cominciò bene, ma ci fu una dichiarazione importante di De Laurentiis dove disse questo è, prendetelo, accettatelo, poi Sarri cambiò modulo, le cose andarono bene e ci sistemammo. Quindi il fatto di essere a Castelvolturno non so che cosa, a meno che De Laurentiis non è proprio convinto oramai di capirne di calcio e di dirgli guarda, sto guardando l'allenamento, deve giocare Elmas per esempio, ma sappiamo che non è così che funziona, altrimenti deve giocare Raspadù, che è proprio quello che sta giocando. Altre cose che abbiamo raccolto, sto vivendo un momento no, semplicemente nuove grafiche. Thiago Motta aveva detto di no, meno male che non ho preso Luis Enrique e quindi stai facendo capire che è almeno terza scelta. Deficiente chi vuole andare in Arabia Saudita per giocare, avete visto quello che succede in Israele, potrebbe esserci un blocco aereo. Di conseguenza ragazzi la situazione è un pochino grave, se non greve, perché cosa queste dichiarazioni tu a cosa stai puntando? Tu ADL stai puntando alle dimissioni di Garcia, perché delegittimando senza una difesa a spada tratta, perché tu dopo la partita con Bologna bravi tutti, sembrava, sai, dire non vi preoccupate, vabbè, anche il pareggio io sto difendendo, vedo delle cose buone e difendo l'operato del mio allenatore, però parte alcune prestazioni non entusiasmanti, risultati che sono deficitari, stai perdendo terreno in classifica, la Champions è ancora lì si può graspare la Champions, quindi io non credo che lui sia preoccupato sotto questo punto di vista. Io credo che anche storicamente De Laurentiis interviene quando il Napoli è dall'altra parte della classifica, così avvenne con Donadoni, così è avvenuto con Ancelotti. Finché siamo lì a pochi punti lottare intorno alla cosa, lui tende giustamente anche a non cambiare, anche perché non è detto che cambiare Garcia significa subito riaccendere una luce e andare subito bene. Al momento bisognerebbe parlare seriamente con i calciatori, le dichiarazioni di Di Lorenzo, capire se all'interno tutti queste reazioni alle sostituzioni sono gravi o sono solamente frutto del momento. Io non sono sicurissimo che il cambio di allenatore possa portare dei benefici. Sono anche convinto che se dall'interno non c'è disponibilità a fidarsi di quello che vuole fare Garcia, sei costretto a farlo, perché poi rischi che perdi più tempo e ci vorrà più tempo per il nuovo allenatore per conoscere tutta la situazione, adattarsi, mettersi a disposizione e quindi risolvere i problemi. Quindi se tu non sei convinto lo dovresti fare adesso che c'è la pausa e quindi puoi mettere in piedi. Ma la domanda successiva è: ma chi viene? Perché adesso i tre nomi che sono sulla bocca di tutti sono Giampaolo, Tudor e Conte, e io chiedo, visto che lo stesso Garcia, a quanto abbiamo capito, è un allenatore scelto perché molti ti hanno detto di no, perché non aveva un costo elevato e anche lui rientra nel programma del decreto crescita, quindi lo paghi
all'ordo meno di quello che potresti pagare uno che già era in Italia. Adesso stanno tutti quanti dicendo anche Conte, se aspetti l'1 novembre anche Conte lo paghi di meno perché il decreto crescita, ma di meno rispetto a quanto? Perché se tu devi licenziare Garcia ti resta il prezzo di Garcia, se lo licenzi prima lo devi pagare di più perché non sfrutti il decreto crescita. Quindi l'unica situazione è che arrivano i soldi di Spalletti, della causa di Spalletti, e quindi aggiungi quello, ti paghi un po' Garcia e ti paghi un pochino di quello che sarà il nuovo allenatore. Ma se il nuovo allenatore ne prendeva 10, 12, 13, 17 in Inghilterra, si può abbassare l'ingaggio fino a quanto? A 6? Si può abbassare l'ingaggio fino a 6 milioni e all'ordo pure col decreto crescita non te ne costa 12, te ne costa magari 9. È una cosa che De Laurentiis non farebbe mai. Tutto questo se tu decidi, tu Conte decidi, sì, me lo voglio fare questa sfida, voglio proprio vedere che cosa succede, il che è un po' particolare. A quel punto tu ti devi chiedere: questa squadra può giocare con il modulo di Conte e può cambiare atteggiamento, perché Conte è uno di quelli che punta molto sulla fisicità, sulla squadra aggressiva, tutte cose che sta dicendo Garcia e che la squadra non fa. Quindi se arriva Conte e cambia la mentalità dei calciatori, ci mettiamo 3-5-2, facciamo la battaglia. Ma Conte in realtà ha giocato anche 4-2-4, va benissimo, Conte è un allenatore esperto e si può capire quali sono il modulo migliore per mettersi. Con l'Inter era 3-5-2 puro, con il Tottenham era 3-4-2-1 o 3-4-3. Alla fine c'è la difesa a 3 come minimo comune denominatore. All'epoca che cos'era? Il Siena? Penso fosse il Siena. Insomma, il 4-2-4 di Conte, che poi, ragazzi, parliamoci chiaramente, è un 4-4-2 con due ali che sono molto offensive. Il 4-4-2 non è altro che un 4-2-3-1. Siamo alle solite, non cambia molto. Se Conte volesse mettersi a prendere questa cosa, facciamolo per sfizio un giro di analisi tattica per giocare, perché è un giochino, per capire, no? Perché Anghissà adesso è infortunato, ma vabbè, mettiamolo qua. Gollini infortunato, togliamolo da mezzo per un attimo. Raspadori, che è il problema, insomma, che deve giocare per forza, lo capiamo. Kvara, Gaetano, mettiamolo un attimo da parte. Lobotka, non si può mettere in discussione. Zanoli ritorna, perché se poi giochi col 3-5-2 deve ritornare Zanoli. In questo momento Ostigard, Tedadka lo togliamo un attimo da mezzo. Lindstrom cerchiamo di capire. Cajuste, Zerbin, abbiate pazienza. Di Lorenz, Politano, Zielinski, Simeone, Olivera, Rachmani, nel frattempo mettiamolo qua, poi recupererà, sta recuperando. Lozano non c'è più, Osimhen, Elmas, con un nuovo allenatore Elmas ritroverebbe un po' di spazio. Mario Rui, Juan Jesus consideriamolo infortunato in questo momento. Demme ritroverebbe un po' di spazio, non credo. Nathan ci è piaciuto, Meret. Quindi la situazione è questa. Cerchiamo di capirci. Il 3-5-2 benissimo. Ostigard, Nathan, Mario Rui io non lo metterei braccetto onestamente, al massimo lo posso considerare uno che va e che fa tutta la fascia, come anche Olivera. Quindi questi due possono, secondo me, in un 3-5-2 solamente fare il tutta fascia. Non lo metterei, si può adattare sicuramente, ma non lo metterei come terzo centrale Olivera, perché non lo so se l'ha fatto mai e non mi convince tantissimo. A 5 si possono considerare. In un 3-5-2 Lobotka qui, Anghissà qui, Zielinski o lo stesso Elmas va benissimo, si possono considerare qua. Già abbiamo la moria dei centrali, perché a questo punto l'unica cosa che puoi fare in questo momento è avere Di Lorenzo come braccetto e perdi tutto quello che ti dà Di Lorenzo come spinta, perché se lo fai giocare a tutta fascia va bene, Di Lorenzo lo può fare tranquillamente, non so se anche con l'Empoli lo faceva, ma in questo momento, visto che Rachmani deve recuperare, ma anche quando hai recuperato Rachmani e ti resta solamente Juan Jesus, una riserva per i tre centrali, è troppo poco, perché questa squadra è stata pensata per giocare a 4. Di conseguenza non abbiamo tutti i giocatori necessari. Rachmani qua benissimo e puoi far giocare Di Lorenzo. Se non hai Rachmani e vuoi mettere Di Lorenzo qua, devi rispolverare Zanoli e non hai un suo sostituto per tutta la fascia, quindi a 5 è veramente complicato. Tra l'altro a 5 ti perdi Kvara, ti perdi Politano, a meno che a 5 non giochi con Kvara, Osimhen,
a 2 qui, e quindi fai una cosa del genere, eccoci Mario Rui perché Oliveira è uomo di Garcia, eccetera eccetera, fai una cosa del genere con Kvara seconda punta, mi affascina anche onestamente da analista del calcio che vuole vedere anche cose nuove, sono anche affascinato dal capire se questa cosa potrebbe funzionare. Ovviamente può non essere Kvara, può essere la coppia delle 2 punte con Simeone e Osimhen, ci puoi mettere chiaramente Raspadori insieme ad Osimhen da seconda punta, secondo me potrebbe funzionare benissimo alla Lautaro, però ti perdi questo Lindstrom, ti perdi Politano, ti perdi Kvara, e insomma è veramente complicato in questo momento immaginarsi un cambio di modulo così radicato. Se invece fai una cosa tipo 4-3-1-2 con altri movimenti, che potrebbe essere più un'idea di Giampaolo, vediamo Tudor, perché anche Tudor credo che fosse un amante della difesa a 3, me lo devo studiare. Di Tudor però io sottolineo una cosa di cui nessuno sta parlando: lui era ancora sotto contratto con il Marsiglia e decide di lasciare per stanchezza. Queste sono le sue dichiarazioni, e part ways, cioè si dividono Marsiglia e Tudor di comune accordo. Vuol dire che è un altro che probabilmente, se non si sente in condizione di lavorare bene, non continua nonostante il contratto. Quindi divisione del contratto, squadra affidata a Marcelino, che poi viene fatto fuori per Gattuso, questo al Marsiglia. Insomma è una situazione veramente complicata al momento. E aggiungiamo questo perché la cosa che aveva più detto, ok, allora esonero, perché era uscita le varie frasi di ADL un pochino mischiate, e una delle frasi che ha fatto sensazione è: a me dispiace quando devi esonerare qualcuno, nel calcio purtroppo avviene di far questo con la morte nel cuore, quando devi prendere una decisione così dolorosa sei il primo a soffrirne. Quindi sembrava già la frase che doveva accompagnare l'esonero di Garcia, ma in realtà si riferiva a Michele Mignani, l'allenatore esonerato ieri dal Bari, che lo sostituisce con Marino. Quindi in casa De Laurentiis ovviamente 2 esoneri praticamente in 24 ore è una situazione delicata, è una situazione delicatissima. Io avevo proposto onestamente un cambio di rotta di comunicazione, al di là di quello che si fa in campo, che poi i numeri di Garcia, se li andiamo a vedere, non sono terribili, è l'atteggiamento che non convince. Mi fa piacere che adesso si sono svegliati, perché l'hanno detto alla Bobo TV e vi siete ricordati che Elmas inserito per far ammonire Camavinga non aveva senso, perché Camavinga era già uscito diversi minuti prima. Mi fa piacere che con un po' di ritardo ci siete arrivati. Noi lo abbiamo detto in post partita con Real Madrid, incalzato da un amico bellino che me lo fa notare nei commenti, quindi la community ci arriva un pochino prima. Ovviamente noi non abbiamo i numeri della Bobo TV, non abbiamo i numeri di quelli che fanno la televisione, però vedi, sono queste poi le cose che lasciano poi il tifoso un po' più perplesso. Sono le cose che dice Garcia più che quelle che fa in campo. Contemporaneamente ci aggiungiamo anche delle sostituzioni un po' particolari, delle scelte, della lungaggine della squadra. Non abbiamo ampiezza, però siamo lunghi, siamo sfilacciati. La posizione di Anghissà e di Lobo, insomma l'abbiamo detto bene, l'abbiamo specificato quelli che sono i dubbi che ci porta Garcia, e quindi io sono anche d'accordo con voi. Utilizziamo la sosta, mandiamolo a casa, però vi chiedo chi pigliamo, chi vuole venire. Perché poi Conte è anche quello che in campionato gli comprano l'impossibile, si lamenta con la società, con l'Inter. Quando fa una cosa buona è merito suo, quando non fa una cosa buona se la prende con i giocatori, l'albergo, il ristorante da 100 euro, eccetera eccetera. Quindi io non lo so se è Conte poi la soluzione per tutti i mali, perché potrebbe andare benissimo, i giocatori decidono, si sentono stimolati da un cambio di panchina così importante, e potrebbe andare benissimo, come potrebbe andare tranquillamente malissimo, e troviamo le stesse problematiche che stiamo trovando in Garcia. Garcia parla di aggressività, ne parlerà anche Conte. Non siamo la squadra abituata a far fallo per interrompere
le azioni degli avversari, non lo siamo, e per diventarlo ci vuol tempo. Guardate il Verona che sta cercando di fare questo percorso di cambio mentalità, non è facile, e lo vedremo presto, perché presto dovremo giocare con il Verona. Di conseguenza la situazione è delicatesse. A me diverte l'idea di un cambio modulo e di un cambio di allenatore, mi diverte anche perché non sto più pensando allo scudetto, sto pensando che dobbiamo arrivare ai quarti, sto pensando che voglio divertirmi, voglio vedere una squadra gagliarda, una squadra che gioca a pallone e che domina. Non so se un nuovo allenatore è capace di fare tutto questo inserito nell'ambiente Napoli, che è un ambiente particolare, dove lo sappiamo com'è, non lo dobbiamo ripetere. Quindi aspettiamo gli eventi. Voi potete dirmi le vostre preferenze nei commenti, e cerchiamo di capire se effettivamente queste parole di ADL puntano a una dimissione, le dimissioni di Garcia per dignità, perché dice io non posso lavorare in un ambiente così, dove il mio presidente, invece di difendermi e di entrare in gioco confermandomi la fiducia, mi dice no, ma io avevo chiamato a quella, avevo chiamato a quell'altro, poi è venuto Chist, c'ha un momento di difficoltà, serve un po' di pazienza. Però alla fine, quando si dice serve pazienza, alla fine l'esonero non arriva. Di conseguenza potrebbe anche star puntando a quello, così tu con le dimissioni risparmi l'ingaggio e puoi poi spalmare quello che dovevi pagare al nuovo allenatore che verrà. E il nuovo allenatore chissà qual è. Nel frattempo Palladino mette dei mi piace ai tifosi che gli dicono vieni a Napoli l'anno prossimo, eccetera eccetera. È un bel nome, un nome che mi piace, è il nome che mi piace di più di quelli fatti finora, però è sotto contratto, quindi non se ne può parlare in questo momento. Molti mi stanno facendo i nomi Postecoglou, ma Postecoglou è primo col Tottenham in Premier League, cioè almeno prendiamo dei nomi che sono liberi sulla piazza, e quelli che sono liberi sulla piazza onestamente non mi entusiasma, come non mi entusiasmava Garcia. Quindi aspettiamo quelle che sono le possibili novità, noi saremo sul pezzo, quindi vi iscrivete al canale, lasciate un like e che la Madonna ci accompagni, perché comunque non è un momento facile e in qualche modo dobbiamo uscirne, perché così così diventa una stagione troppo complicata per le mie coronarie. Da New York, Valerio Fluido, Azzurro Fluido è tutto, a voi la parola, i like finali, le iscrizioni e le cose varie. Domani il recap, poi Beckham, poi altre cose, altri contenuti, quelli che senza tempo voglio darvi contenuti senza tempo.